Una fiaccolata per l'anniversario del terremoto, ma anche in segno di solidarietà con i lavoratori della Calcestruzzi Belice. Una giornata intensa, quella che attende domani i cittadini di Montevago, chiamati a partecipare alla manifestazione che tende in primo luogo alla riapertura dell'azienda. Per il sindaco del paese, Margherita Larocca Ruvolo, è un dovere stringersi attorno ai padri di famiglia licenziati. Sulla vicenda dei lavoratori era intervenuto Don Luigi Ciotti, secondo il quale non si può mandare a casa quando c'è la volontà di costruire un percorso positivo. I sindacati intanto hanno informato del licenziamento il presidente del Senato Pietro Grasso e il presidente della Commissione antimafia Rosi Bindi. Simili storture, scrivono i sindacati CGIL e Fillea, si sarebbero potute evitare se la riforma del codice antimafia avesse avuto l'approvazione definitiva. Il testo della riforma, aggiungono gli stessi sindacati, è il frutto di una lunga stagione di discussioni.